Le finali di Under 16 femminile di Padova si sono disputate a Fossò, in provincia di Venezia, e sono state ospitate dalla Pallavolo Fossò, società che storicamente prende parte ai campionati padovani. La società Pallavolo Fossò ha deciso ancora nel 1983 di scegliere campionati su Padova per un motivo di distanze e motivo anche di qualità. Padova ha campionati più selettivi e quindi ci siamo appoggiati alla Federazione di Padova. Ora a Fossò si sta cercando di tornare a scalare le categorie dopo gli ormai lontani fasti della Serie B. La società sportiva è formata da 120 atleti iscritti, abbiamo una prima squadra maschile che è a metà classifica della prima divisione, abbiamo una prima squadra femminile che sta giocando per i play-off della seconda divisione femminile, abbiamo una giovanile di terza divisione Under 20 maschile e una giovanile di terza divisione Under 16 femminile. La nota più importante riguarda sicuramente il settore giovanile. Abbiamo incrementato quest'anno l'organizzazione del mini volley entrando in maniera più capillare nelle scuole. Con l'aiuto della direzione didattica siamo entrati in tutto il plessi scolastici intorno a Fossò, quindi Vigonovo, Galta, Tombelle, Sandon e Fossò stesso, organizzando nella parte finale 2 manifestazioni che unendo 340 atleti con l'autorizzazione sicuramente dell'amministrazione comunale di Fossò. Straordinario il coinvolgimento delle piccole atlete del mini volley. Sto allenando una squadra dei piccoli di palla rilanciata. In cosa consiste l'allenamento? E i 3 passaggi, la battuta e robe del genere, insomma. A Padova, lo ricordiamo, il mini volley è obbligatorio da qualche anno in ogni società. Io penso che ogni società di volley dovrebbe avere un mini volley perché è qui il futuro nel mini volley. E l'importanza per i genitori è anche fargli vedere ai genitori che come società siamo seri e organizzati e diamo un progetto per questi ragazzi che stanno insieme, si divertono, crescono, imparano a essere amici tra di loro, a confrontarci e quindi penso che sia molto importante questo. Bisogna riconoscere che per poter crescere è necessario avere una grossa disponibilità di impianti che a Fossò non manca. Da anni qui si vive la pallavolo proprio genuina, stanno riprendendo bene sia a livello femminile che a livello maschile dopo anni in categorie molto importanti. L'amministrazione comunale è molto attenta, ha appena inaugurato da 3 anni un bellissimo impianto, fatto anche in maniera molto intelligente, diciamo, perché è stato molto sfruttata la palestra delle scuole medie che era il bacino dove veniva fatta tutta l'attività ed è stato attaccato al palasport, per cui creando una palazzina a servizi che possa essere utilizzata da tutti e due. Non a caso noi abbiamo approfittato per fare le 2 finali in contemporanea, sfalsate di mezz'ora in maniera da poter avere tutti per le premiazioni in maniera adeguata. Per cui un ottimo esempio di come associazionismo sportivo e assessorato allo sport e comune possono lavorare veramente insieme per dare delle risposte utili agli utenti che siamo noi cittadini. A confermare tutto ciò è stato proprio il sindaco di Fossò, intervenuto durante le finali di Under 16 padovane. Per noi avere un rapporto costruttivo con le società sportive è uno degli aspetti fondamentali per l'amministrazione. Credo che sia più importante, come in ogni buona famiglia, promuovere prima di tutto l'attività di formazione non solo culturale e sportiva nei giovani, dopodiché si faranno anche le opere pubbliche. L'opera pubblica principale per noi è stata quella di mettere a disposizione dei gruppi sportivi queste grosse realtà, queste grosse strutture che noi per certi aspetti pesano molto anche sul bilancio comunale, ma che riteniamo siano il migliore investimento e quelle che danno anche il senso alla politica vera.